sono un lupo non sono un mostro il mondo il bosco è anche mio non solo vostro conosco la paura che mi buttate addosso ma il mostro che vedete me e in voi è vostro non uccido per sport per vendetta né per piacere non uccido per noia uccido per mangiare altre scelte non ho e allora chi tra me è voi e il male io sono un'anima degna libera leale il bosco è casa mia mi volete cacciare neanch'io vi voglio incontrare ma avete preso tutto oltre ogni diritto avete ucciso bruciato asfaltato il mondo è anche mio e lo avete ammazzato ho visto figli e fratelli morire sparati tagliati avvelenati ho ancora addosso la puzza dell'odio che ci ha sterminati avete dimenticato chi siamo chi siete avete inventato favole spacciato paura noi siamo la natura che avete lasciato siamo il lupo il cervo l'orso siamo il bosco siamo l'acqua il fuoco il vento siamo la terra tornate a correre al fianco nostro o alla fine sarete vittime della vostra stupida insensata guerra grazie a tutti